italiana, carne per la gente. Ok. Quindi prima facciamo e poi per la gente che vuole. No? Perfetto, allora, mi viene di fare la parte spatti in sardo con le italiane. Sì. Quindi voi, poi facciamo la parte. Sì, non si fa, non devi usare quei lati. Sì, no, lo metto fuori. Ok, però la... No, neanche questa volta, però c'è bene. Quelle di Belli di Stefano gliele facciamo leggere. Perfetto. E quali però li facciamo vedere? Hanno fineschi da luna. Ok, però aspetta, qua bisogna che ti metta d'accordo. Ti metta d'accordo con €150 metà 75 di 75. Certo, li facciamo. Sì, facciamo un giusto, giusto scambio. Mi sembra molto un'idea. Dove hanno il microfono? Sì, che poi convincendo c'è che poi c'è il teatro. Sì, ti verrà a prendere la compagnia comunque qua tu hai non è tanto perché non mi ricordo i ragazzi sono curiosi. E poi facciamo la discussione riguarda tutti gli occhi. Ciascuno leggerà una poesia. La sintonia tra sensibilità. Amori finti che si trovano per strada. Faccio vedere le mie tre poesie, non sono molto. Sì. Bella trilogia. Sì, sì, sì. Sì. No. Ogni mio verso prima, niente carità. No. Se fossi cogliendo gli altri, se io fossi con me. Se con me la notte torno la spesa è da se io non avessi consumato sì. Anche troppo meglio di resta no, come studiano come del mese una coppia è questa quindi a chi la dà? No, due coppie, una e due no, quella da leggere è questa si può mettere cioè sei dopo, ma sono tutte diverse una, solo una persona lo può prendere ok Giuseppe vi conoscevate già sì, con Bassi? Ci siamo incontrati a Volterra 5 anni fa. E allora questo rincontro va suggellato. Quando lui legge la poesia io divento. Ma va bene. Beh, Giuseppe, Giuseppe. Dobbiamo cominciare, sennò poi tu diventi no, lo so, ma la sessione di direttore aspettarmi 10 minuti.
perché stanno arrivando a poi accetto che si fanno quelli che arrivano a vita. Sì? Sì? Andrà bene. Certamente. Perfetto. Sì, quella. Quella perfetta. Ok. Ringrazio tutti i giovani poeti che stasera con un po'
di timidezza e di timore si sono avvicinati e hanno deciso di partecipare, cogliendo appieno lo spirito della nostra iniziativa. E ringrazio chiaramente tutti i grandi nomi che abbiamo qui per renderci questo onore. Ringrazio nuovamente Leonardo Nida, senza di lui tutto questo non sarebbe possibile. Ringrazio tutti voi per essere qui presenti e vi lascio augurandovi una piacevole serata. Grazie Claudia, il ringraziamento ovviamente non solo è ricambiato, ma trovare disponibilità in comuni piccoli che vivono difficoltà enormi, ancora di più di quelle che vivono comuni più grandi, e disponibilità soprattutto a condividere progetti così coraggiosi come quello di portare la poesia internazionale e farla comunicare con quella sarda, che è ancora più internazionale, non è facile. Io ci provo da anni, ma molti comuni sono sospettosi, dubbiosi, non credono che questo sia un elemento fondamentale per la sensibilità e per la cultura del luogo. Quello che accadrà stasera è qualcosa di molto di internazionale, ma di molto informale. Noi siamo seduti qua, in questo posto meraviglioso che è l'Exuma, la scrittura, però la cosa bella è che queste persone amano un'idea di poesia, che è quella che assomiglia anche alla mia, quella che amo io, che è quella fatta di incontro, è fatta di scambi, di abbracci, di sguardi. Quindi quello che accadrà stasera è che ciascuno porterà il suo contributo a questo progetto poetico. Per questo abbiamo cercato di coinvolgere anche i poeti, gli scrittori, gli artisti locali. E il titolo che vi abbiamo dato, Mondo Sardegna, è la sintesi di questa idea, cioè che la poesia sarda o la terra sarda, che è poesia, incontra la poesia del resto del mondo. Quindi ciascuno darà un suo contributo. Iniziamo con la lettura di alcune poesie. Io non vi dico molto altro, perché è più bello che ve lo dica chi ha lavorato a questa parte del progetto, facendovi un omaggio, che è appunto il nostro saluto, il nostro abbraccio orgoglioso di sardi a tutti i tisesi, a tutti i sassaresi che magari curiosamente sono venuti qua e ai nostri amici che sono venuti a trovarci. Io chiamerò man mano gli amici poeti a leggere, leggeremo poi anche delle poesie che sono state mandate e che arricchiranno quel volume che noi realizziamo, e Carmela Ardito. Stefano Flore seduto lì, rimarrà lì in silenzio, ma sempre presente. Buonasera a tutti, sono Verina Cilla, Vedrazilla in sardo. Tanto stasera, come te finendo Leonardo, vogliamo fare un omaggio da un dono da Saverra di Sardegna a Saverra dei Sospesi Sarabos. In modo particolare, sempre chi sa poesia, sicuramente la poesia di Sardegna si è sempre un po' dimenticata. Fentasi Sardegna, che ha più volte Sarmanna, si è dimenticata, che come si scherchete di recuperare. E fentas a dottor Lula, che ha citato l'assessore, sul libro Sova e dalla Levenna, che è incapace di voltare, di fare finta a pregare il converso, che non aveva dire manco. Ma esprima una cosita su questa poesia araba. È importante descrivere che la femmina in tutto il mondo ha sempre fatto poesia. Fentas non sono entrate nel suo libro. E sono tante cose successe in Sardegna, e sospese l'arabo è stammentata la prima poetessa, una certa Hene Doanna, che vede una sacerdotessa sumera che sa scritto in alfabeto come informe già battoni del 300 anni già come e adesso 40 anni 70 mentre ne dentro 40 anni 70 quando era tempo di oe si contagliano 90 anni di voetessa si spartiginata sul paese del suo golfo Baglia da egiziana interessante se in cui si mischia la tradizione araba la sua cultura tradizionale legata all'Islam a una lingua plus moderna che sa uno scherzo è pure sospesso occidentale, non solo di cultura in generale, ma anche di poesia. E ora la femmina si può entrare a titolo umano in tutto il suo campo sotto scrittura. La poesia della femmina sarda, bisogna tenere che è differente da quella del suo poeta uomini. La poesia della femmina sarda è una poesia ottimista, è una poesia di mera passionalità,
Poesia che si interroga dalla sua propria esistenza. Carli Boetta Comine ha criticato, per esempio, la poesia della femmina Bertola Lesa e ha proposto a perdere dovente a suo posto di ballo, vede un insegnante dell'università che l'ha abbogata della scuola, che non si offerta la moralità de sua, e poi il vestito con lui in pubblico, che è una mucadore, ha firmato un libro, insomma, ha fatto conferenze, se non fin cosa sarà a casa una vegna. E stasera, appunto, però, commentare se così questa femmina, hanno a costare da Saoga di Carmela Ghittu, che è una interprete della poesia sarda. La prima poetessa che presentiamo è Fadua Tukan, nascita in Ablus, palestinese. La famiglia sua che era antica, allora che gli fare studiare. E tanto il suo primo mastro, è stato suo frate Ibrahim, di Pietro Poeta e Seguro. È stata proclamata dalle poetesse palestinese. Essa ha scritto non solo poesia, ma una volta scrivendo analisi politica, ha rinnovato la poesia classica di amore, per quanto riguarda la metrica. La poesia sua è carica del sito e del sentito femminile. Si fa l'interprete del suo dramma della patria sua. Disizio venzia mutino e a sossego. Non mi va ecco le cose spassate. Né te ne pubblicidore, non mi va ecco le deris. E non brinca sa crasa. Questi scotta, per me, non ha né prima né poi. Né brusa senso uno. Su deris sterpanito, come in tiattumbo se umbras. E si inconnotte su gras, si sparte l'attesa e non si ritrosse. Ad essere posti il diverso, da canto a un dissennato già manus, da suo sogno spuoso e mio, diverso da canto di Sizamus, custi scuta e no per lo stempo. Questo un ovrore di sapere di mano nostra, che una bruttura se che una raina, ma è spezzi un ovrore di naturale bellezza. Tenzemmo bella conto, prima che si grazie, amore mio. De Cusate Oe. È considerata una maschera della grande sportesca giovana, che la usano proprio come punto di riferimento. Sa poesia è libera, sua è libera, sia di suo verso che sia metrica, su poesia di amore intima. Chi in pago verso non mostra mai di poetica di effetto. Sa poesia sua è scorza e proprio su alcune la paragona da sa poetessa famosa della Sant'Ida a Sappo. Issa non fa il suo di amore, ma venta della soledà del suo cuore sedo, della lastima prosa della sua attesa e della libertà della femmina. De Marama al Masri, come Carmela, non sa da vendere, Issa a tua femmina. Ebbene, lei lui ha due donne, c'è scritto. Issa a tua femmina. Issa a tua femmina. Una che trovi di soletto suo. Una che trovi di suo letto suo sogno suo. Isse a due femmina scrive Osan. Una che bezza la costa Zuzou. E una che vive un'esa sua ventura per valissire a poi. Isse a due femmina. Una il suo coro è stato sua e una in Sadon cui suo cuore suo. Grazie. Come volevamo sapere, Teresa e Cortessa la base, una Marocco. Che in sa poesia sua si torna da suo francese a salibara da questa poesia. Capite come su Marocco di Colonia, che è avvocato salimba naturale, salimba natia e si scrive solo in francese. E quindi come questo poeta alzofano sul torre da invitare salimba il solo. Su conflitto, diciamo, sia sua peste tra eo, attero, intro e fora,
Est una poesia intimista, la sua, de Andeu, istintiva e emotiva, poesia de passione. Tutto caratteristica, che non bisogna essere poesia di sosone. Questa poesia è intitolata La partita. Adesso da una pampata e tempo schino bene. A masetto sul secondo schiso cuttano. Non si spartino, come in te frimma di una vita. Ante pizzale tu calas. Ed io parto. Se tu calami di appodere, afferrare atteso. Nessu bastare guidemi. Un'israeliana e pacifista, Dalia Rabikovic. È scritta da Indomo Gibbutz, ha frequentato l'Università di Gerusalemme in una disinzavola da Lefosannosa. Dalla Zofanetta si stava impegnata sul movimento pacifista e già a vent'anni si sposò sulla Repubblicana. Ha fatto pure traduzione, si è forriato in saliva sua poeta armannosa, come Yeats e Eliot Poe, ma verrà eccetera, eccetera. I terzi amore, ha preguntato ai donne. Isso m'ha mirato di spizzo ed adresso, e m'ha nato con arrodo e piedate. Si danno gli scherzi, non lo sai schierare. E tanto avevo apponato che n'arrodo e che n'arriedate. Ma un mirato di rata apponata e pago spaziale. Deo risco il terzo amore. Chiria, averiguare solo la risposta tua, sa cavanzia espressiva tua di Saramanca. E posca, chiria pure al zighetto che ha rotto e piedate, ma non perde sus intentos. Provino come se non casca vivo tra noi, e non vi sia briga né scusa del nostro orrare, che voi mi pigromento. Deo risco di testa, amore. Essa giornalista e traiguinara, va desavere in aria di mano su Benidore Sovo, a credo che sono desiderio di Sosomines, il ritorno di Lilith, salvarrata di Lilith. Deo so Lilith, sa deidate di statua nottes, chi tira di suo disterro. Deo so Lilith, sa vemina sorte, però lo mastro che fui mai, nel mastro per uno, mi dia che refuire. Deo sosa tua lunas, Lilith. Cussa niedda, enda comprimitto sa bianca, provettesa mi desa mia, essi schintide sin l'accatura sua. E sa stilinzia mia, si incominzo e suverdabile. Deo sosa fina chelu, chi da giovire un verrutta, e sosa rutta chelu. Deo sosa virgine, chi zampida e sulibratto, sa mamma amantiosa, e sa venina umine. Sa notte, proite sosa vie, sa parte d'resta, proite sosa manca, su meridione, proite sosa settentrione. Deo so Lilith, da sastittenta sinidas, poderiosa e sermosura, prutte lo spiro il mio su longos e niedros, e tenere su un sosobro il mio. Sos contos, nara chi sono schida, da saderra, pro essa sa prima venina di Adamo. Ma Deo non mi sono sottamissa, mai. Deo mi fatto s'amore mi dorra pizzare e progriare un popolo e sarei pura mia. Poi, occo s'amantioso il mio, prova a stare loro a cusso schigare ma manco a notte. Deo si posta a tentare sbrutto che spunto di atto puro sus contrarios. Sol vaso sul suo corpo il mio, su sa
strada sposo si lamentava. Da sazonetta sta tua scossa le vive assuganti come io, e da sovranti questo brastimo si spalga come in teatro in sa terra. Da sazonetta sta tua scossita si vesa assuganti come io, e da sua mia brutta sorriso. Al mareas, cada orta che da giallare a mia sposta rizzas, luzzica di un risito. La mia, sono libera mai scritta, mancare non mi appena letto mai. Sui aghere il funato, sa musere le belle a comprimento e sta risoglia di giugo da saroin in trea. In Silvario, si disse la stranzola mia. Canto ormai scurta, merita la morte. E canto non mai scurta, all'amore che arrace. Non so se è tossia, né stragalina facile, ma saprimo e saprimo tentazione. Non so se è tossia, né stragalina facile, ma senza messire il sull'ultima lastima. Deo sosa le onesta maggiadora, chi dorra pro governo sussutta al misto che gonza e pro regnare in saperla. Torra, pro sanare sa costa di Adamo e liberare un domine da Saeva sua. Deo so Lilith, e torno verso di sterro mio, proeredare la morte, dessa mamma che